in this talk, I will give some basic information in relation to what research is, to methods, to difference existing between method and methodology. And we will look at corpus linguistics as a methodological approach. I will then dive into a description, a very brief description of what are the methods used by corpus linguistics, and then I will speak about triangulation, which is a very important and relevant element we need to be aware when we carry out our research. And then we'll speak about the researcher's bias, something I have discovered, something I became aware of. I know that there is bias, but I actually tasted bias in the research I carry out with a PhD student of mine who is here, by the way. Okay, so what is research? We have here a almost 100-year-old definition of research by Redman and Murray. Research is a systematic effort to gain new knowledge. So when we carry out research, we investigate new facts on any branch of knowledge, in particular on, in my case, on corpus linguistic problems. Io non sto condividendo il file. I'm not visible? No, il file non è condiviso. Il file non è condiviso? Ah no, c'è condivisione. Yes, I could see the file. You can see the file, okay? Yes, yes. Okay. Sorry. PowerPoint? Sorry. Okay. Questo. Okay. So after some technical problems, I'll go on. So when we carry out research, we try to gain new knowledge. There are internal and external reasons in relation to why we want to carry out research. Internal, personal, subjective reasons are we want to be successful, we want to work in a certain area. As to the external elements, external reasons why we carry out research, normally it's because we are moved out of curiosity about one factor. And we want, therefore, to investigate on a particular topic, and we'd like to disseminate what we have found. The main characteristics of research is that the fact that they are systematic, in the sense that all the steps must be interrelated. They must be logical and empirical. So the steps are interrelated in a logical connection, cause-effect, usually, and empirical because it is based on evidence, on observation, which means that research must be objective, and in this case, it must answer the research questions, that is, the hypothesis we are expressing in our research, must be replicable, because when we explain what we do, other scholars, other researchers may decide to repeat the very same experiment or the very same type of research we are carrying out to see whether this is correct or not. It is transmittable through publication, and it needs to have accurate measurements. The steps to follow in research have been defined 1 century ago by Woody in a survey of educational research, and they are basically defining and redefining problems, formulating hypotheses and objectives, collecting, organizing, and evaluating data, making deductions and reaching conclusions,
testing the conclusion to determine whether they fit the formulating hypothesis or objective. And this has not changed so much because back in 2007, Durning, in his research method of applied linguistics, has explained that the process of research are basically this. We have a question, a problem, we formulate goals or objectives, we plan and design the research, we generate research results, and we interpret results and draw conclusions. So basically, we have an idea, we formulate research questions and literature review and theoretical framework we want to apply to this research. We decide what the methodological approach to adopt in our research. We collect data, we analyze them, and we decide how to analyze them. And this leads us to hopefully, to the results and the conclusions. So I was speaking about method and methodology. The main difference between the two is that the method describes the tools that are used to collect the data. And the description has to be done in such a way as to allow replicability by other scholars, whereas the methodology or methodological approach is the rationale for the research approach, and it justifies the reasons why we decide to approach research in that way. Methods can be quantitative, qualitative, or mixed. Normally in corpus linguistics, we have a quantitative method, but we have a mixed. In my case, I normally use a mixed approach to analysis. Of course, quantitative, because we have a huge amount of data. But this also means that we need to interpret that data we have. We are required to do complex reasonings and to understand and to explain why the data reveal certain patterns. Therefore, we may say that we are methodologists. We as methodologists try to improve the research methods in the field to increase the quality of our results. And we may, as methodologists, develop new methods. We can use methods normally applied to in other fields in our research, or we may make methodological recommendations. For instance, a recommendation about corpus size and representativeness. Corpus linguistic is a methodological approach, is therefore a rationale for explaining the reasons why we are carrying out research. And it is we can define corpus linguistics as the scientific study of the language using a corpus. A corpus is a large and principal collection of machine-based or machine-readable authentic text chosen to characterize or represent a state or variety of a language. The main characteristics of corpus linguistics is that it is empirical because we are actually using language in use. It, as I said before, uses a large and principal collection of natural text, of authentic text. It makes extensive use of computer because corpus linguistic tools are normally softwares, and therefore we need to have collection which can be read by computers. And it depends both on quantitative and qualitative analytical techniques. Sorry, made a mistake. Okay. Text, natural language text in everyday use means that the texts are authentic.
In corpus linguistics, we use large samples, large collections of text, a huge number of texts, and this creates the attention to size, so how big a corpus must be. So, for instance, if I want to carry out a corpus linguistics analysis of medical discourse, I need to select the texts that are relevant for my research questions, but the size will be huge. From all these texts, of course, we have as many medical specialization as we know. This means that I may decide to see how research articles in medical discourse are carried out, and I decide to collect a certain number of texts, maybe 10 research articles from the cardiologic field, 10 articles from the epidemiological field, 10 articles from the, neurological field, and so on and so forth. So we try to create a corpus which is big, but at the same time representative of the whole population of the text that we want to analyze. But this also means that the text must be, the number of texts, the corpus must be balanced. It means that if I decide to carry out research on medical discourse, and I decide to carry out an analysis about the discussion section of medical discourse, I will try to have the same number of texts belonging to various medical disciplines in such a way as not to have an imbalance which may create skewed or distorted results. Text must be collected by keeping in mind our research questions, and therefore according to specific criteria. So they are principles. We may decide to take into consideration the content, or the genre, the typology, or the register, and so on and so forth. And as I said before, text must be available in machine-readable form. Why are we using computers and not carrying out a corpus analysis manually? Because the computer is a tireless native speaker informant. So the computer is never tired. When you try to do something by hand, you will see that this is tiresome, and sometimes you forget. You may decide to do something, and then after a week you forget that criteria has been selected, and you can create an imbalance or a wrong text, or a wrongly annotated text. Corpus, which is not therefore possible to analyze in an objective way. These are the principles at the basis of corpus linguistics: validity, generalizability, and reliability, which are the same principles of any scientific research. So the corpus linguistic research respect the principle of validity because it represents actual language in use. Corpus linguistic research can be generalized because the results can be, as I said before, generalized beyond the sample you have collected, and the analysis you are carrying out is reliable because the results are stable and consistent. They never change if you apply the same techniques with the same, following the same research question. There are various reasons why we use corpora. Corpora clearly is the plural form of corpus. We may decide to use corpora because we want to have a look at large amounts of data, because
we want to have new insights into language, we may not be aware of certain aspects or certain patterns of the language. So with corpus linguistics, we may discover new already existing patterns, but that are new for us, or even new patterns, new meanings, and you can enhance the learner motivation. For instance, I use normally corpus linguistic in my lessons to show, for instance, to students what is the difference between ruin and destroy. They are synonym, but as non-native speakers of English, you may not aware that ruin, for instance, can collocate, is used together with life, chances, health, career, whereas destroy is normally collocates with jobs, evidence, weapons, environment. So the use is slightly different. Corpus linguistics can be, research carried out with corpus linguistics can be corpus-based or corpus-driven. If the research is corpus-based, it means that you are applying a top-down type of research. So you have a theory and you want to see if the actual language in use satisfies this theory. With a corpus-driven approach, you normally have a bottom-up procedure, so that it is the evidence, it is the data that give you the idea of a pattern or of a theory that then you can test against the very same corpus or other corpora. One of the main elements in corpus linguistics is linked to aspects of corpus creation and corpus design. So one question students normally ask me is, how many texts do I need to collect in order to carry out a corpus linguistics analysis? Clearly, this depends on your research question and on the purpose for which the corpus is to be used. In this wonderful book by Egbert, Biber, and Gray, published 2 years ago, Designing and Evaluating Language Corpora, Practical Framework for Corpus Representativeness, the elements related to corpus creation and corpus design are depicted as a building where you have the corpus on the roof, basically, supported by 2 columns. So the domain consideration columns and the distribution considerations column. They are 2 different aspects of the same coin. So distribution consideration is mainly quantitative, whereas domain consideration is mainly qualitative. So in domain consideration, you need to consider what domain you are using in order to carry out your research. And the example I gave you before, and I want to see how. Let's imagine that my research question is, I want to see whether there is a difference in the way people discuss, medics, scientific scholars discuss in the discussion and conclusion sections of research articles in English and in Italian in medicine. So my domain is medicine. This is a description. So the operational domain takes into consideration what texts I want to collect. So in my medical discourse type of research, I said that in my research question, research articles. So the operational domain indicate that I will collect
research articles in the medical sector. The sampling unit explains, shows you exactly what a research article discussion, what is the discussion section of a research article. So this is the unit you will take into consideration, and it gives you the type of the text. And then the sampling method normally refers to the type of the process you will adopt to select the text. The distribution considerations are mainly quantitative, and a reply answers the questions: is my corpus large enough sample size to provide reliable data for the linguistic variables, so that my research question under consideration. So these two elements, the quantitative and the qualitative element put together, gives you an idea of the size of the corpus you need to collect. But Egbert et al. Say that in order to understand correctly how big a corpus must be, when you don't have precise data, precise information, you may decide to test your hypothesis with a pilot corpus. The pilot corpus is normally calculated according to the standard deviation. But when you don't know how many, the standard deviation, which is proportional to the whole size of the corpus. But if you don't know how many papers you have to collect, you cannot create your pilot corpus. So it's like a vicious circle. And Egbert et al. Tried to solve this problem by proposing a predetermined formula by means of which you can have an estimate standard deviation. The formula is very complex. So what normally I do, which is much easier, is going to this website, which offers you, it's a sample size calculator. By putting the confidence level at 95, which means that you are absolutely sure that your data or the results will not be appear at odd, but are really precise. You need to be sure by 95 or 99% that your data are not occurring at odd. So by selecting 95 and 5 in the confidence interval, you will have a sample size needed that here appears to be 384. So this is normally a correct and a safe estimated size for a corpus. Of course, you may have bigger and bigger corpora. The methods that are normally used in corpus linguistics are this, very simple: word list, keywords, concordance lines, and collocate. And I will show you in the following slide what they are. A word list is simply a list of the words that form your corpus. As you can see here in these two pictures, I have uploaded the same corpus to two different tools, and I got the word list generated by Sketch Engine on the left and generated by Wordsmith Tools on the right. You can have the list ordered by frequency, so by the number of occurrences the word appears, or by value, by relevance. Keywords are
basically, they're not keywords in the sense we normally intend it. They're not words which are key. They're words that are statistically more frequent than another corpus which you use for reference. So if I want to see what are the keywords of my corpus in medical English, I will try to compare my medical English corpus with another corpus, academic corpus, or scientific corpus, the British National Corpus, which you have the possibility to select the type of subcorpora to take into consideration. And then the comparison by the two corpora will give you the most frequently, statistically frequent word. Keywords are computed with usually the four statistics offered by the software, that is log likelihood or Fisher t-test. Sketch Engine preferred to use simple math. The simple math because the author of this software, and in the author's opinion, the statistical tests such as log likelihood or Fisher t-test, Fisher exact test, or the t-test, are normally used to confute, to reject the null hypothesis. But in language, this is not the case, because in language we have creativity, and creativity cannot be classified as null hypothesis. So when you compare the same corpus with two different softwares, you may have differences in the generation of the keywords list according to what type of test, statistical test, has been used. And then you have concordance lines, which are also called keywords or key phrases, key structures in context. You have basically, when you click, sorry, I go back to this slide. When you click on one of these words, there is a link which directs you to this. So you have the word that you have selected, that is the node word, highlighted with a different color, and you will see all the lines which represent the sentences or part of the sentences where you can find this node word. Collocates are words that occur more frequently than chance, than words that makes company one to the other. Usually the test, the statistical test that is applied to collocates is a mutual information test. And the collocates are important because it may reveal differences in relation to the use of words. For instance, in the 19th century, if we compare the collocates of the word apple in the 19th century and the word apple in 2020, we can see clearly some relevant differences. So apple in the 19th century is mainly the fruit. So it's related to nature, to trees, fruit, golden, and so on and so forth. But in this century, Apple is iPhone, Google is Apple applications, app, TV, music, pay, iPad, and so on and so forth. So the word has slightly changed or enlarged its meaning because, of course, an app, if I eat an apple, it is clear that I'm not eating an iPad, but because thanks to the context, you have the clear meaning. But in today's language, Apple has changed, has enlarged its semantic field. This makes you also think about the relevance of keywords and word lists, keywords and concordances or collocates. Are they relevant? Do they tell us something per se?
No, they don't say anything. They don't have any meaning, because you can carry out an analysis with these tools only if you take into consideration the context. So you have to analyze words, keywords, concordances in a larger context, because meaning is the product of context, and meaning doesn't exist without a context. Sinclair explained this, and he said that when we speak, we use extended unit of meanings, which can be used in corpus linguistics to identify the collocational profile, that is the lexical realization, or the colligational patterns, that is the lexical grammar realization. So how language has meaning in the way in which it is structured, and by using those lexical items. We can also understand, thanks to the context, the semantic preferences. So for instance, once, the item once has a semantic preference with upon a time. So you have this pattern being highlighted by corpus linguistics, or the semantic prosody, whether the evaluation of the whole text may be positive and negative in your opinion, according to your contextual background. Corpora can be used to highlight the what are called linguistic variables or language varieties. So morphology, lexis, and the linguistic varieties, we may take into consideration morphology, lexis, phraseology, grammar, semantics, discourse, pragmatics, etc. Whereas in the language varieties, we take into consideration dialect and also social linguistic elements, register, genre, time, style, language proficiency, and so on and so forth. It may be, corpus linguistics may be used clearly for linguistic research, for language teaching and learning. It may be used in natural language processing. It may be used in forensic linguistics. It also in translation studies, but in this case, you need parallel corpus. Corpus linguistics is also used in literature for corpus stylistics. So you may have an idea of the style thanks to the software used by applying a corpus linguistic approach. One of the main characteristics, one of the things that we are always told and taught is that we must triangulate our data. Do you have an idea what triangulation is? So you have a research question, you have your data, you carry out your analysis, and you have some results. You need to check whether these results can be replicated with another approach. This is basically triangulation. So triangulation, and this, again, Baker and Edberg explain what triangulation is. They gave an historical representation of triangulation. They said that back in the 3rd century AD, Diogenes explained that in the 6th century before Christ, Thales of Miletus tried to determine the height of the pyramids, and he was because it was not possible to enter the pyramids, he basically triangulated data. So he decided to measure the height of the pyramids by measuring the shadows they cast exactly in the same time when the shadow of a person corresponds to the height of the person himself or herself. So he managed to do this. And this was the first recorded instance of triangulation.
Nowadays, triangulation is a term taken from land survey, which uses the distance from and to different points to calculate a third point so that to form a triangle. And methodological triangulation has been used for decades by social scientists, and it can involve multiple theories, analysis, data set, and methods. And on page 3 of Baker and Ekberg 2016, we have this text. Methodological triangulation facilitates validity checks of hypotheses, anchor findings in more robust interpretation than explanations, and allows the researcher to respond flexibility to unforeseen problems and aspects of research. So what happened? Baker and Ekberg asked themselves this question: what happens when you give the same corpus to 10 different people who normally work with 10 different methodological approach to analyze this corpus? The idea is basically if we use triangulation, and in this case we have 10 people checking the same data, we should have the same results. And so these are the people, so there are 2 books written about this topic by, we can say that the 2016 book is episode number 1 and 2020 book is episode number 2. The authors, the scholars to whom Baker and Ekberg asked to carry out analysis were Tony McHenry, Bethany Gray, Amanda Potts, Eric Friginal, Doug Biber, Fakla Brezina, Stephen Priest, Jonathan Culpepper, and Claire Hardaker, Paul Baker, Ernst Levin, and Jesse Ekberg. And the methodological approach were, of course, corpus linguistics, but with this method: keywords, lexical bundles, semantic tags, multidimensional analysis, collocational networks, variationist analysis, analysis of politeness, gendered discourse, qualitative analysis of stance, and stylistic perception. So the results were amazing in the sense that they found 91 findings, but only 6 findings coincide with at least 2 scholars. There were different reasons for this: limited word count, author interest, background knowledge, writing styles, large number of varieties or large amount of variation. Such a type of findings could be discovered only by using certain methodological framework. Other were within the scope of only one approach, and different linguistic or different features were examined. So this might lead you to think that triangulation is not therefore important, but in reality, triangulation has benefits because it offers a more comprehensive picture of language variation. It can bring together the perspectives of multiple experts, and the strength of one method can compensate for the limitation of another method, and can explain why you may find contradictory findings in the literature. Okay, so basically what happens is this. This is a wonderful example Fakla Brezina gave on a lecture he had in Bergamo University last October, when we were speaking about the impact of artificial intelligence on discourse. So he said that our data is like are like our stars. But when we apply methodological approach, we may see something which other people don't see. So these stars are highlighted. And according to the type of methodological approach you are using, you may either see the flow or the Great Bear. It's up to you. It's up to your research. And this is exactly what we do when we carry out any linguistic analysis. I'm going very, very quickly to explain something about the bias.
an analysis must be objective and replicable, in the sense that by using the same corpus a scholar is using, and by applying the same methodological approach, you should have exactly the same results. So in the research, Simona Abbiati and myself carried out on a paper about abortion, which was published in the Routledge Handbook of Discourse and Disinformation. We had in our mind, our research question was, okay, we want to see how the topic of abortion is dealt with on Twitter by people who do not have any scientific knowledge. And we would like to see what fake news emerge on Twitter. So we decided what period we had to take into consideration, which coincide with the period of time going from, well, with 2022, basically. We wanted to see what happened before and what happened after the Supreme Court overturning the Roe and Wade sentence. And so we use these keywords in order to find the Twitters that could be of interest. And thanks to an algorithm, Simone was able to download roughly something more than 150,000 tweets. So we were overwhelmed by data. We were afraid of finding the context manually. So we decided to test our hypothesis on a pilot corpus. So we knew for sure that there were certain types of information which were fake, and they were those related to the medical elements. So there were fake news about the fact that vaccines contain aborted cells, that abortion is never medical necessary, or that if you take the abortion reversal pill, this was not safe. So we knew that these were fake news because there are studies, medical studies about this topic, which confuted the fake news. We decided to analyze 5% of our corpus. This formed our pilot corpus, but we were very surprised by the fact that there were only 7 tweets that out of the 8,300 and something tweets that we selected for the pilot that contained medical disinformation. So we decided to read the tweets of the pilot corpus, and we decided to label these tweets as fake or not fake on the basis of these examples. For instance, abortion is murder, abortion is genocide, abortion is the leading cause of death in the US, or opposing abortion means forcing women to get pregnant after rape and therefore defending rape. So we wanted to see whether misinformation and disinformation was on both sides. But while we were carrying out our research, we suddenly realized that we were biased because we were labeling these tweets as fake on the basis of our ideological position in relation to abortion. And so we changed the type of analysis. Luckily we stopped in time, on time and in time, because we're very worried about the fact that
some tweets were confusing. We couldn't label them according to these two categories. And we therefore veered our analysis on linguistic polarization. So the lesson taken from this was that the detection of correctness in relation to fake news is not straightforward, due to the fact that the artificial intelligence we were using is instructed by the researchers. So the artificial intelligence follows your instructions. So if you are objective, and you can't be objective, if you are objective, artificial intelligence collect the text in an objective way. If you're not, the information that the artificial intelligence collect is distorted and skewed. So research bias can result from any deviation from the truth and causes distorted results and wrong conclusions. Bias can occur at any phase of your research, including during data collection, data analysis, in that case it was data analysis, pilot analysis, interpretation, or publication. Research bias can occur in qualitative and quantitative research. Bias exists in the research across research design, and it is difficult to eliminate. Bias impacts the validity and reliability of our findings, leading to misinterpretation of data. And it is, as I said before, almost impossible to conduct a study without some degree of research bias. So it is fundamental, it is crucial to be aware of the potential type of bias so that we can minimize them. And we can minimize bias through proper study design and implementation, also thanks to triangulation. So what I suggest is to use critical thinking always at any stage of your research. And this is my conclusion, basically. And that's it. Thank you. Okay. Okay. Okay, I think we can take questions. I think you can, I'm just starting. So, thank you very much. Thank you very much. Can everybody hear me from home as well? Don't know. Somebody answered. Posso chiudere qui? Non si chiude la registrazione. Okay. Can you let me know if you can hear me from home? Yes, we can hear you. I wasn't sure about the microphone. So, okay. I think we can first of all, thank you very much for a really brilliant methodological introduction to some of the issues that arise. I think it's particularly important because the idea of corpus linguistics is that it gives you objective results, but obviously nothing is objective ever. And it's a complete misconception that you can be entirely objective. And I think this is very welcome when you talk to students, especially because, you know, it tends to be a safe choice. You say, well, the text is speaking for itself, but it doesn't ever. Okay, from the selection to anything you do, very often you end up, you know, getting the answer you're looking for, and that's not really surprising. But it's a very, you know, it's very tempting to look for something that you know is going to be there, but that's not really the kind of research that we want to do. So thank you very much, Stefania, for highlighting that. I think it's really brilliant. And I think I would leave the floor open to questions for a few minutes now. And I think it's better to do it straight away, so then we complete the thing with the. Can it? And also, if you from home, if you raise your hand, we'll be able to give. Or they can write it in the chat. You can ask questions. Okay. Okay. Open your microphone or type in your question here. Okay. Okay. Do we have yeah. Yes. So you need to go on participants. If you press on participants up there. Yeah, but it's visualizza tutti. Allora, se io clicco qui,
Okay, you Oui. may speak anyway. Okay. Juliet. Yes. Hello, can you hear me? Good morning. Can you hear me? Not clearly. It's probably best if you type your question, if I may suggest. I'm gonna type my question. Are you right? Okay. Where is the chat here? Okay, if you can type the question. We cannot hear clearly. You can't hear clearly from this microphone, I guess, but from Stefan. Oh, okay. So we're waiting for your question to come up. Or we can have. Or more questions. Yeah, more questions. Anybody's got questions here? At the end of the room by any chance? So we may want to start with those. Now we're all curious to see your question. Well, waiting for that. We want questions. Or they may have the questions at the end of the whole session today. I don't know. As well, but we thought that it could be more self-contained maybe because the topics are rather different. And okay, there's a question. Represent the specific procedure you adopted to crawl your data from Twitter. Simone, Python. We use Python. Simone, my co-author, is here. Hello. Yeah, we use Python. We developed a scraping. You developed. Yeah, I mean, I was guided. So yeah. Yeah, we use Python. So if I'm not mistaken, I think I've used a library called Twitch, but I'm not sure about that. Yeah, it was Twitch. It was Twitch, yes. So I basically implemented this library within my code, and then we specify the hashtags and then from there. Yeah, of course, we were aware of the fact that Twitter turned into X, limited the access to Twitter. So Simone spent the whole summer trying to test this library, and then we found the way to scrape all the tweets. Yeah, we were lucky because I think the month before the change, we were able to scrape all those tweets, but a month after it would have been impossible. But now I think that I'm sure that somebody out there. Yeah, there's a limit amount of number of tweets that you collect. I think that is, if I may add something, this also highlights the fact that for some types of research, it's really important nowadays to rely on different kinds of expertise from people that have knowledge about technical stuff that we are not familiar with. Yeah. And that's something that is becoming increasingly important and also increasingly talked about. And I've got to say, in my case, and I think in other cases as well, sometimes it is the people that study large language models, so computational linguists, from that point of view, that do look for linguists because they can analyze the form, but they can't always figure out what discourse is about. And I think there is an increasing trend in that direction. So we are likely to see all kinds of interaction that way. Yeah, correct. Yes, this is true. Of course, in my at the beginning of my investigation, I'm speaking about 5-6 years ago when I decided to investigate on Twitter. I didn't have the tools, the computational tools. So what I did was simply writing a keyword on the search engine and copying and paste all the tweets, which was a unnerving type of collection. And then I started to use some softwares before the change from Twitter to X.
which one of them was extremely easy to use, and it was called Octopus, if I'm correct. But now it is not possible any longer. You have a limited amount of Twitter scraping corresponding to 1,000 tweets, if I'm correct, and you must pay for that. Whereas before, it was possible if you asked for permission because of research reasons, you were allowed to download as many tweets as you wanted to without any restriction or any obligation, or, and most importantly, without any fee. No, I think that also another important thing to mention is that there are some very large corpora that have already been collected. You can find them in repositories like Kaggle, for instance. The problem is that there as well, you've got to rehydrate them. Rehydrate means that they've been, you can find the code for the tweet, the identity code for the tweet, but not the content. And that's right. To retrieve the content, you need to hydrate them. That's a technical word. And somebody who specializes in that must do it, and there's a limit to doing that as well. So that's right. It takes a long time. So you may get a corpus, but then it takes a long time to hydrate the tweets, and it's quite difficult to clean up. Exactly. Last summer, I carried out an analysis about COVID and food, the relation existing between COVID and food, because people say that during COVID, if you eat that, you won't have COVID. So there was a type of disinformation. And I asked the help of some colleagues in Birmingham University, but they said that though they collected the whole tweet, they couldn't use them because you need to hydrate them. And it was, I could use all the graphs and the pie charts and all the data they have already elaborated on, but I couldn't use from scratch their data for my own analysis, and so that is a problem. So that complicates things quite a bit. Any more questions? Thank you. No, I appreciate your responses. Are there any questions from people? I think that possibly people may want to think about it, and then we can move on. Abbiamo ascoltato Stefania e quindi, come dire, siamo perfettamente assortite. Io ho imparato molte cose, ho imparato anche che lei è l'ordine e io il caos. Quindi preparatevi appunto alla presentazione, in realtà forse più erratica, ma è diversa anche la disciplina. È una presentazione alla quale tengo particolarmente, non solo perché mi fa molto piacere tornare in questo contesto dell'Associazione Italiana di Anglistica, dove l'ho frequentata per tanti anni, essere stata, insomma, essere cimentata nel direttivo. Adesso ci torno da studiosa delle cose che amo, e la ricerca che sto portando avanti da un pochino di tempo ha a che fare certo con la mia formazione letteraria, con la mia adesione ai cultural studies, però soprattutto stiamo lavorando sui migration studies. Mi sembra anche molto simbolico, particolarmente importante per me che oggi cada un anniversario, no? Oggi è il 23 febbraio, l'anniversario del naufragio di Cutro, sul quale ancora sono in corso le indagini per capire come sia accaduto, ma in realtà a me non interessa, non è che interessa relativamente l'aspetto giuridico della faccenda, mi interessa piuttosto nella ricerca che stiamo portando avanti da un po' di tempo, cercare di capire in che misura la mia formazione letteraria, che è quella da cui arrivo, perché questa è la particolarità dei cultural studies in Italia, che nell'ambito dell'anglistica noi arriviamo tutti dalla letteratura, idealmente siamo contemporaneisti. Idealmente abbiamo cercato di utilizzare strumenti non strettamente letterari per affrontare il testo, e il testo non sempre è quello letterario, però parliamoci chiaro, se vi occupate di narrazioni nella contemporaneità è abbastanza inevitabile non parlare solo di letteratura, avere a che fare con le narrazioni visuali, e quindi cercare di individuare strumenti che sono un pochino diversi. La lingua.
Esatto, ci stavo arrivando appunto. Quanti hanno già dimestichezza con i cultural studies? Sanno tra i giovani studiosi che sono qua, sanno già più o meno di che si tratta? Ecco, vabbè, Giulia gioca in casa, è stata mia allieva, quindi. E soprattutto mi interessa che non pensiate, che non coltiviate l'opinione che è assolutamente diffusa, che fare cultural studies partendo dalla letteratura significa semplicemente aggiungere 2 fotografie e 4 vignette, è un paio di sequenze. Allora, non è questo, almeno non è questo per me, non è questo per noi in Italia, cioè per quelli che andando appunto dalla formazione letteraria si sono dotati di altri strumenti, si occupano di postcoloniale, quindi anche post-colonial studies rientrano in questo ambito. E quello che la cosa con cui ho dovuto fare i conti di recente e che citava Giuseppe, occupandomi di migration studies, io non posso fare nessun tipo di ricerca se non arrivo a perlustrare l'intersezione che esiste tra la rappresentazione e il codice che uso, che nella maggior parte dei casi è un codice linguistico. Stefania prima diceva, ragionando appunto da un punto di vista molto diverso dal mio, diceva una cosa che io condivido completamente, cioè non possiamo pensare di arrivare mai al significato se non teniamo in conto il contesto, che dal mio punto di vista significa anche il contesto linguistico. Allora, ci sono stati dei percorsi che mi hanno portato ad analizzare la migrazione in questa prospettiva, e ci sono state soprattutto 3 esperienze, cito, che secondo me rivelano anche non solo, cioè non è soltanto autobiografia, un pochino sì anche, ma insomma sono 3 esempi che rivelano come non si possa, lo studio linguistico e lo studio della contemporaneità, in particolare della migrazione, debbano per forza convergere, debbano per forza lavorare assieme. La prima esperienza è stata appunto la scrittura di questo libro con Simona Bertacco, questo The Relocation of Culture, che è un libro sulla rappresentazione della migrazione. Allora, Simona Bertacco, amica da sempre, ora da un bel po' di anni insegna negli Stati Uniti, lei ha lavorato tantissimo sulla traduzione dal punto di vista linguistico. Io no, per cui io mi sono messa a ragionare su questo libro cercando di prendere in considerazione la possibilità che si potesse parlare di traduzione anche quando non abbiamo a che fare con un codice strettamente linguistico, ovvero la cultura è comunque, le culture di appartenenza, di partenza per ciascuno di noi costituiscono in modo meno visibile una sorta di codice che noi applichiamo e utilizziamo per pervenire alla traduzione di un testo che ci è estraneo. Adesso detta così sembra generica o incomprensibile, però poi vediamo degli esempi. Quello che è stato molto bello in questo lavoro fatto assieme è che in effetti abbiamo sovrapposto, messo assieme e combinato 2 competenze. Ed è la stessa cosa che è successa, per quello mi dispiaceva che Paola Catenaccio non mi presentasse, perché quest'anno abbiamo lavorato assieme. E poi non ti ho presentato. Sì, no, ma scherzavo, ti prendevo in giro. Appunto, questa è l'altra esperienza che è stata importante, nel senso che qui nell'Università Statale degli Studi di Milano è attivato un master di nuova istituzione che si chiama Migration Studies and New Societies, e Paola e io abbiamo fatto assieme questo corso intitolato Navigating and Narrating Identities, ed è stato fantastico perché da vere sciamannate non ci siamo accordati assolutamente prima su che cosa dire, però se voi guardate i 2 pezzi del corso si sono incastrati perfettamente, pur avendo noi 2 formazioni competenti. E di nuovo anche lì io ho fatto lavoro sui testi e su come culture diverse possano entrare in contatto e essere tradotte l'una nell'altra, e lei ha fatto un lavoro più strettamente linguistico, però poi si è resa conto che in molti casi lavoravamo se non su testi identici, almeno in un paio di casi erano gli stessi testi di fatto, senza accordarci, quantomeno su testi assolutamente contigui. Terza cosa accaduta anche abbastanza di recente, si sta realizzando il secondo volume di un handbook di Translation Studies, e in questo secondo volume i curatori, la casa editrice è la Benjamin's Publishing Company, non enorme ma insomma abbastanza consolidata nel campo della traduzione, questa volta cercano esplicitamente, mi hanno chiesto di partecipare, cercano esplicitamente la realizzazione di capitoli
nei quali un autore sia un linguista e l'altro autore non sia assolutamente linguista. Per cui io lavorerò con Loredana Polizzi, cosa che mi entusiasma. E però mi ha colpito molto questa cosa, nel senso che di fatto il primo volume di questa stessa serie era stato esclusivamente linguistico. Adesso loro vogliono capire come si riescono a intrecciare e intersecare le due discipline. Allora, evidentemente, come dicevo, io parto comunque da una formazione che è esplicitamente letteraria. E dunque, vedete la presentazione da casa? Sì, la vede, vediamo. professoressa. E adesso la ingrandisco. Sì, sì. Eccoci. Allora, evidentemente ho fatto una formazione che è primariamente letteraria. Parlare di migrazione significa per forza parlare di confini significa parlare di mappe, parlare di colonialismo, insomma parlare di una serie di tematiche che sono affini, collegate a questo ragionamento sui processi migratori, per cui era assolutamente, per me è assolutamente inevitabile cominciare da Conrad, no? Dalla definizione che Conrad dà, dal riferimento che Conrad fa alle mappe, che sono soprattutto le mappe coloniali, e in effetti questa citazione tratta da Heart of Darkness, che spero che tutti conosciate familiarmente, è una citazione famosissima, una citazione nella quale Conrad dice: "Now when I was a little child, I had a passion for maps. I would look for hours at South America or Africa or Australia and lose myself in all the glories of exploration. At that time, there were many blank spaces on the earth. And when I saw one that looked particularly inviting on a map, but I almost bad, I would put my finger on it and say, when I grow up, I will go there." Questo è uno scrittore che appartiene a un periodo abbastanza lontano da noi, quando è stato pubblicato alla fine dell'Ottocento, 1999, sulla Medicine del 1902, il volume, ed è uno scrittore che riflette sulla questione coloniale di fatto, per cui per riflettere sulla questione coloniale ci racconta che ci sono parti del mondo che devono ancora essere visitate, ovvero parti del mondo delle quali dobbiamo ancora disegnare i confini. Attraversare i confini significa trovarsi in un paese straniero. Questa citazione, o meglio Conrad in generale, viene citato spessissimo nell'ambito del postcoloniale, anche a proposito di questioni di traduzione. Lo cita per esempio moltissimo Papa. E lo cita accanto a un'altra scrittrice. Scusate, questo, volevo togliere questo così riuscite a leggere, perché non leggiamo. Chi è che conosce questa poesia? Vabbè. È una poesia di Adrian Rich. È una poesia di Adrian Rich, quindi di una poetessa americana, bianca, lontanissima da Conrad, e che però Baba sente la necessità di citare, sempre parlando di traduzione, di confini, di attraversamento, di identità interstiziali, nella seconda edizione di Interrogation of Culture, che è il suo testo più famoso. Nell'introduzione di questa seconda edizione, nel 2004, la prima edizione era nel 1994, per ragionare su che cosa significhi abitare i margini e quindi avere un coefficiente di fragilità molto alto, essere collocati sul confine, mi pare sente la necessità di citare l'identità che per definizione non è marginale, bianca, sì, donna, per così. Bianca americana integrata poetessa, e come questa bianca americana integrata poetessa si identifica in questa poesia in una serie di condizioni che sono tutte condizioni marginali. Un pochino questa idea di confine, di collocazione interstiziale, di impossibilità di appartenenza c'era già in Conrad, no? Quando Mallo dice, ci racconta di Kurz, che dice come colui che ha stepped over the edge, che ha attraversato il confine, dichiara e definisce un'identità che si è tagliata le mezzo alle spalle, che doveva imparare una lingua alta, culturale, che anche strettamente linguistica.
Quindi è interessante, a me interessava particolarmente, interessa soprattutto ora il discorso che fa Homi Bhabha, perché Homi Bhabha parte dal punto di vista di uno studioso che ha una formazione essenzialmente letteraria, anche un po' sociologica, che ha sempre avuto come riferimento specifico il processo traduttivo come azione, gesto sostanziale, perché arriva da un paese altro, come lui stesso, no? che arriva da un paese altro e si sentirà sempre assolutamente straniero, quindi tornare alla traduzione, però Homi Bhabha continua a fare esempi che sono esempi che arrivano dalla letteratura. Homi Bhabha, come dicevo, torna alla traduzione e esamina la questione della traduzione in momenti diversi. Qua vi cito 3 riferimenti, perché sono tanti, in realtà qualunque testo di Homi Bhabha almeno un paio di riferimenti sul processo traduttivo come processo culturale, non strettamente linguistico, lo trovate. How Units Enters the World è l'ultimo capitolo di The Location of Culture, che è stato il libro che ha reso famoso Homi Bhabha, no? E forse in quest'ultimo capitolo, in modo più specifico, Bhabha ci racconta di come il processo traduttivo sia un'operazione necessaria, non solo per rendere comprensibile l'altro, ma per consentire all'altro di entrare in un mondo che ci è familiare e quindi per modificare le relazioni in questo modo, consentire a ciò che è nuovo di entrare in questo mondo. Tutto le location of culture ha a che fare con questo ragionamento. Ce ne sono 2 edizioni e se vi occupate di questi argomenti, guardate anche l'edizione del 2004, perché l'introduzione è nuova, come dicevo, ed è un'introduzione alla quale mi tiene molto. Quando ha accettato di scrivere la relazione al nostro volume, che è l'ultimo testo che cito in questo caso, lui ci ha tenuto molto a dirci, a fare riferimento a quell'introduzione, perché essa riferisce l'evoluzione di un percorso. E anche qua questo è un altro aspetto che mi interessa, no? Che è una delle difficoltà del cultural studies. Il cultural studies è una disciplina estremamente truccevole, perché sono, come dire, nascono nel segno del cambiamento, dell'evoluzione, per cui accettano una necessità, la possibilità che la materia di studio sia truccevole. E in Bhabha è molto visibile questo sforzo costante di arrivare a una metodologia rigorosa, un metodo scientifico che consenta di fissare dei limiti fermi. L'ultimo testo, che poi dopo ve ne parlo. Guardate un po' questa citazione che ho tratto appunto da Nunes. Le keywords sono abbastanza significative. Bhabha fa riferimento esplicitamente quando menziona la condizione di linearità. La marginalità fa riferimento esplicitamente alla migrazione, migrant experience, e siamo negli anni 90, la migrazione non è diventata il fenomeno generalizzato che conosciamo oggi, e ne parla come un fenomeno transitional e translational. E definito in questo modo significa fare riferimento a delle combinate che sono linguistiche ma anche di spazio. Non è solo la lingua che viaggia, ma sono i popoli che viaggiano. E questo non può non avere impatto sul processo traduttivo, non può non influenzare il processo traduttivo. Quello che lo influenza, quello di cui dobbiamo tener conto, secondo Bhabha, è la necessità, lo scopo di questo spostamento survival. Ed è survival anche quando noi stiamo parlando di Salman Rushdie, anche quando stiamo parlando di Said, cioè stiamo parlando di figure che partono prendendo un aereo, non salgono su un barcone sulla costa settentrionale dell'Africa. Ed è esattamente da questo punto che Bhabha, secondo me, come tutti noi, ha bisogno di rassicurarsi per trovare degli strumenti rigorosi e quindi comincia già qui a citare Benjamin. E dice: the subject of cultural difference becomes a problem that Benjamin had described as the resolution of liminality of translation, the element of resistance in the process of transformation. In qualche modo Bhabha dice, Benjamin aveva già anticipato che comunque la traduzione è parziale, è in ogni caso parziale. Non si arriva mai a tradurre completamente il testo o la cultura, in questo caso si vuole tradurre, e si rimane in una collocazione intermedia, the migrant culture of the in-between.
The minority position dramatizes the activity of cultures and translatability. Sappiamo bene che tutta questa terminologia che Barbara introduce senza rendersene conto poi diventa la chiave di volta del dibattito Lorenz Venuti, Emily Apter e del dibattito linguistico che c'è tuttora in corso. E è interessante che a me Barbara, che non ha mai preteso di essere linguista, ma sempre si è occupato di traduzione, continui cioè di fatto inauguri una terminologia che poi diventerà molto frequente. Anche qua l'aggancio invece nelle keyword che ho selezionato riguarda soprattutto appunto questa novità che entra nel mondo attraverso il processo traduttivo ed è una novità parziale. Abbiamo già capito che non possiamo riuscire a tradurre tutto. Quello che è importante ricordare, ritiene Baba, è che, e anch'io per la verità, è che l'atto traduttivo è una performativity of translation, necessariamente soggetta ad adattamenti continui, soprattutto quando si lavora nel contesto della traduzione. Nel lavoro abbiamo fatto con studenti che credo di dirvi questo, che il master è inserito nella condizione di questo progetto europeo dell'università, quindi gli studenti abbiamo poi tutte le parti del mondo, per cui hanno esperienze molto diversificate. E il lavoro che abbiamo fatto, e soprattutto perché lei ha analizzato le interviste di persone, di richiedenti asilo, è esattamente questo, cioè la riflessione su come sia necessario anche nel processo traduttivo di documenti che sono destinati a diventare documenti amministrativi, documenti giuridici, selezionare le informazioni giuste, cioè non traduci tutto. Traduce quello che serve, lo racconta bene Valeria Luselli, non so se conoscete questa scrittrice. Valeria Luselli racconta, facendo la traduttrice conosce la mia in questo caso in modo conta, noi non c'è confine tra Messico e Stati Uniti. Quindi racconta proprio il lavoro che faceva sulle interviste fatte ai minori, che naturalmente non potevano arrivare in comunità davanti al giudice perché non avrebbero avuto senso. Quindi appunto l'operazione traduttiva è performance per forza, non è un'operazione linguistica. E qua sotto c'è appunto naturalmente generica l'analogia, però importante, c'è esattamente lo stesso concetto che sollevava Stefania Maci, cioè la necessità di tenere conto del contesto, contextual specificity, historical differentiation. Quindi il contesto ci fornisce delle informazioni che sono sempre assolutamente necessarie. Newness, come vi dicevo, è l'ultimo capitolo di The Location of Culture. E in The Location of Culture questa impronta, questa riflessione sulla traduzione si collega direttamente agli studi postcoloniali. Cioè, Papa ci dice, già nell'edizione del 94, ci dice, vabbè, dobbiamo fare i conti con il fatto che non abbiamo più un mondo suddiviso in nazioni omogenee, i confini sono permeabili ma solo per qualcuno, proprio per tutti. La prospettiva che dobbiamo adottare per guardare questo mondo e anche al fenomeno traduttivo è una prospettiva post-coloniale, che significa di necessità plurale, una prospettiva che si orienta in modo sempre più marcato verso quello che lui definisce un vernacular cosmopolitanism, che è la caratteristica che poi diventerà centrale del global ethnic, no? questo paesaggio globalizzato nel quale però si registra un fortissimo ritorno del localismo. Ci sono queste due posizioni opposte, da una parte sappiamo che ci possiamo muovere di più, o comunque abbiamo uno sguardo internazionale anche soltanto attraverso i contatti online, attraverso internet e quant'altro, ma allo stesso tempo questo tipo di situazione richiama un fortissimo nazionalismo, lo vediamo, perché abbiamo paura, perché il nazionalismo è protezione, questo lo dice AIA, no? Esilio e nazionalismo sono termini complementari e correlativi e essere parte di una nazione ci fa sentire protetti, ci fa sentire che apparteniamo. Queste sono ovviamente cose che sapete già. Ok. Qua questa invece è l'introduzione, la preparazione preface al nostro librino. E qua
come dire, Baba ritorna ancora ossessivamente a Benjamin e quando si ha scritto la prefazione c'è detto, guardate, io vi posso scrivere soltanto un testo provvisorio, perché questo mi è piaciuto molto, perché è un lavoro che sto cominciando adesso, questo lavoro su Benjamin, un ennesimo lavoro su Benjamin, che probabilmente quando fa un libro si parla sopravvive, sì, sì, ed è un lavoro in cui di nuovo Baba cerca di mettere assieme la componente estremamente linguistica della traduzione e la componente legata invece a una posizione umanistica che non può essere che biografica e cronologica. Il problema che solleva Baba in questa introduzione è il problema di che cosa sia il compito del traduttore. Aufgabe, no? È proprio il compito fisico, il compito in classe, il task del traduttore. Quindi torna di nuovo allo scritto a proposito di Benjamin dicendo che per Benjamin era più semplice, anche se è stato Benjamin a introdurre concetti come la coverness e l'outsideredness del traduttore, però di fatto Benjamin ragiona soprattutto sulla base della componente linguistica. Noi non possiamo farlo. Noi non possiamo farlo perché non possiamo farlo, questo ci impone un translational turn, una svolta nelle teorie della traduzione che ci consenta di considerare, prendere in considerazione insomma, un dato centrale che adesso mettiamo alla prova. Cos'è questo? Qualcuno lo conosce? Quanti sono di Milano qua dentro? Vabbè, vergognatevi. No, beh, non sapevo neanche io, in realtà l'ho scoperto adesso stiamo al spettacolo. Sono due pezzi della mia Bucis di Emily Jassir. Emily Jassir è un artista palestinese, sono due sorelle, lei è un'artista figurativa, la sorella è una cineasta, per la quale probabilmente mi sarà affidato a vedere qualche film. Entrambe palestinesi e mi chiedevo se siete a Milano, perché se siete a Milano andate a vedere, perché la mia Bucis è nella chiesa di San Raffaele, vicino a Piazza Duomo. Non è semplicissimo perché la chiesa è spesso chiusa e il curatore non ha un ottimo carattere, però ce la potete fare. Questa cosa qua è straordinaria perché questa è la mia Bucis che è tenuta nella chiesa con le scritte in arabo. Sotto c'è il riferimento alle tappe della mia Bucis che non conosciamo, comunque in italiano, però la mia Bucis è completamente trasformata ed è composta appunto da una scritta in arabo, quale sotto c'è la traduzione. Vedete quel rettangolino, mi spiace che non si vede bene. Il rettangolino ha una scala trasparente nella quale ci sono avanti di bombardamenti in Palestina, nulla di più attuale. Questo è del 2016, il lavoro proprio dal 2016 al 2018, la realizzazione. Vedete che qua ci sono delle chiavi, sono tutti oggetti che sono simbolo di quella che, secondo Jassir, la teoria di Jassir, è una via crucis mai terminata. Che succede? Poi c'è un processo traduttivo che certamente non è linguistico e che poi ci consente a noi occidentali con un getto sulla testa con i giovani che ci piangiano sopra di capire, di intuire vagamente che la situazione che Jassir ci sta descrivendo, che noi si sia d'accordo o no, non importa, è una situazione che ha avuto diverse tappe. Non sta succedendo neanche ieri soltanto, non è conclusa, ma è Bucis, come la leggiamo qui. Poi cosa succede? Jassir, che è palestinese, per consentirci di capire o di intuire quale evoluzione si è fatto un fenomeno in concreto, utilizza un codice che noi conosciamo, anche se non è un codice linguistico, io nulla capisco. Quando siamo andate con Simona e con i dottorandi, c'era un dottorando di arabistica, che peraltro non lavoro come gestione bravissimo, ci ha fatto le traduzioni, perché cioè, chiaramente le traduzioni precise, perché anche sotto c'è la traduzione italiana, però poi chi studia queste cose sa bene che non è un suo quadro, sono tanti arabi e insomma le sfumature non sono facili da leggere.
Per cui, ho chiuso una partita, comunque se metti usa questo codice, Giuseppe dice io voglio che voi capiate. La via Crucis è un codice che voi conoscete, un codice che conoscete anche a livello assolutamente popolare. Guardate, conoscendo questo codice, che cosa può aver passato raccogliendo. Non ci arriviamo completamente, però ci avviciniamo. È chiaro che qua entra in gioco anche un'altra variabile, che è inevitabile nel campo di lavoro, ovvero in considerazione del dato politico. Ideologico è un'altra cosa, politico, come sempre dico, che mia polis, il significato primario di politico è pertinente all'economia della comunità, alla relazione delle relazioni della comunità, no? Per cui qua Jasir fa, come dire, she takes a political stance, si posiziona, e questa è un'altra cosa che io trovo appassionante in questo tipo di studio accademico, nel senso che noi, cioè, è fondamentale certamente dotarsi degli strumenti per portare avanti lo studio scientifico in obiettività ed essere rigorosi, però l'accademia non sta fuori dalla vita, la ricerca non sta fuori dalla vita, per cui ci si posiziona inevitabilmente. Certo, Jasir, d'artista, si posiziona, però come dire, se ci occupiamo di contemporaneità, se ci occupiamo di migrazione, è veramente tanto difficile non prendere una posizione e soprattutto non rendersi conto, come di fatto in qualche modo si rendono conto tutti i nomi, e se sarebbero potuti fare anche altri, tutti i nomi degli studiosi che cito in questa slide. Non puoi raccontare il rapporto tra migrazione e traduzione e quindi elaborare una teoria della traduzione che non tenga conto del fatto centrale che alcuni di questi studiosi evidenziano. Poi il punto di riferimento è sempre Benjamin, però sia venuti che Acker, collocandosi in posizioni assumendo schieramenti diversi, comunque entrano nel merito del contesto di riferimento, ma anche in una paper, quando si mette a raccontare della difficoltà a tradurre le primavere arabe, a rendere partecipi gli altri quello che sta accadendo in Egitto e nei paesi arabi in generale. Lo fa Moira Ingilleri quando scrive in un Translation and Migration, dice: nella mia esperienza, nella mia famiglia anch'io ho conosciuto l'esperienza della migrazione e anch'io so che non è soltanto un fenomeno linguistico, che non posso guardarlo attraverso un vetrino. E su Brian Baer e Loredana Colezzi poi torniamo, per me sono due riferimenti abbastanza importanti, ma insomma quello che sappiamo adesso, che diamo per acquisito e che però sappiamo già, l'ha detto insomma anche Stefania Maci, è che non possiamo scorporare il fatto linguistico dal fatto culturale. E questo lo dicono diversi studiosi. Anche qua abbiamo portato un po' di citazioni, mettendo in merito le cose che mi sembravano più significative, cioè considerare che la traduzione sia un complex generative style, vuol dire che è un fenomeno in evoluzione, e per affermare e confermare il fenomeno in evoluzione avete delle difficoltà. Conoscete quella frase, quell'episodio famoso del quotidiano di Baldassare Castiglione? Questi venditori di pelli fiorentine arrivano sulla Nieva, fiume ghiacciato, e vogliono acquistare le pelli del villino dai mercanti che stanno sull'alta sponda del fiume, e quindi fanno la loro proposta, la fanno traducendola in una lingua che sia comprensibile ai mercanti dall'altra parte del fiume, però arrivare nel centro del fiume le parole si congelano e non arrivano mai dall'altra parte, quindi la vendita non può essere realizzata. Per cui, cioè, questa idea che la traduzione sia qualcosa che si costruisce nel tempo, che tiene conto delle variabilità del tempo, è molto, molto antica. Allora, tanto interessante è il concetto di accommodation che viene introdotto da queste due studiose, Burnett e Ligo, che è anche lì un'altra conferma del carattere provvisorio e incompleto, più del provvisorio del processo traduttivo.
Qui si parla soprattutto di traduzione letteraria e però secondo me è funzionale anche a un processo traduttivo in generale, e questi studiosi ci dicono literary translation is a process that entails the accommodation of new text by a host culture and this involves an accompanied adjustment to prevailing conventions within the culture. Di nuovo non stiamo dicendo una cosa nuova, è chiaro che nella era una cultura diversa da quella di provenienza, il testo cambia il suo significato, cioè il testo ha da essere adattato, cambia il suo significato, ci approssimiamo al significato originario, ma non è mai la stessa cosa. Di quel testo poi c'è tutto un portato culturale. Non so se qualcuno di voi ha seguito la vicenda di Robert Phillips, la traduzione di Fernando Inglese, fatto di Zong. Ecco, anche quella, se siete interessati al problema di traduzione, andate a vedere Zong, è un poema famosissimo legato alla Middle Passage, alla diaspora, che racconta un fatto storico. Il testo inglese ha delle spaziature, degli spazi bianchi che hanno un certo significato e che sono stati modificati nell'edizione italiana. Nonostante Corresi sia una scrittrice bravissima, ma non si sia resi conto del peso che quegli spazi bianchi avessero per Robert Phillips, afroamericano, con questa ferita di attivazione forzata di spazi. Per cui tradurre solo il fatto linguistico anche col massimo rispetto, in alcuni casi, per esempio nel caso della vicenda del Middle Passage, non è possibile, cioè è davvero molto rischioso. Infine, dice Isère, Wolfgang Isère, che è famoso come studioso della Reader Response Theory, però ha scritto anche questa cosa che si chiama untranslatability sulla traduzione, e anche qua lui parla del processo non lineare, che è un po' come complex generative site, e parla di accommodation, in order to accommodate. Quindi vedete che un po' tutti vanno nella stessa, cioè in una direzione che è effettivamente riconoscibile. La prossima possiamo anche saltare, nel senso non guardare nel dettaglio, ma insomma qua cercare di radunare un po', intanto cercando di inserire quella citazione di Stuart Hall che faccio continuamente perché ce la dimentichiamo, cioè migration is a one way trip, anche quando andate in Erasmus, perché quando andate in Erasmus, non tornate in casa, tornate diversi comunque, no? Per cui there's no home to go back to, con questo vuol dire il processo di traduzione di se stessi in un'altra cultura, in un'altra lingua, è qualcosa che poi non consente un viaggio di ritorno, e non consente un viaggio di ritorno che non è un percorso solamente linguistico, ma implica un significato topografico, un movimento attraverso lo spazio, l'attraversamento di confini, sempre questo step over the edge di cui parlava Conrad, e quindi una trasformazione che non è soltanto linguistica, non è soltanto fisica e spaziale, ma anche simbolica e ideologica. Va benissimo quindi, perché abbiamo chiari gli strumenti che usiamo, utilizzare per lavorare su questi argomenti, utilizzarne diversi. Va bene, c'è le translation studies, ma chi è linguista tra voi, cosa io non sono, sa molto bene che quando dico translation studies, anche quello definisce un ombrello che coprono quantità di variabili infinite e non sono abbastanza, perché per quanto grande sia il ombrello, comunque sia di parametri. No? Vediamo un po' che succede. Oh, ditemi quando devo essere abbattuto a fucilate, perché... Questa è un'altra slide che ho usato per l'occasione perché ci sono questo breve articolo di politica, secondo me è centrale. È centrale perché lei con estrema chiarezza dice è vero che il linguaggio, tutti sappiamo che il linguaggio è una natura politica, però è anche vero che con la faccenda della migrazione ha aumentato la visibilità di questo aspetto politico. E l'ha aumentato la forza di cosa che per quello che si diceva prima, non solo perché è essenziale, fondamentale dal punto di vista politico che quello che accade nelle primavere arabe arrivi in Occidente. Dobbiamo sapere.
Però è essenziale anche perché poi nella pratica concreta della richiesta di asilo, cioè chi richiede asilo cioè è fondamentale chi traduce la tua richiesta d'asilo. Puoi fare la differenza tra essere accettati o non essere accettati. Per cui political nature of language, migrazione che ne incrementa la visibilità, connessione molto forte, ci dice Polesi, tra migration, translation e political action, e qua c'è un riferimento fondamentale, e cioè l'operazione che noi facciamo sul linguaggio è una questione biopolitica. Torniamo a Foucault, ma anche a Gamber e a Bender. Per cui tutta questa galassia di studiosi che si sono applicati all'analisi della differenza tra Dio e l'altro, dove Dio siamo noi, bianchi, occidentali, maschi, no? Ma insomma, questo è il contesto. Quindi, dice Polesi, noi dobbiamo essere consapevoli del fatto che dal punto di vista della traduzione, non solo da quello, l'incremento progressivo dei processi migratori ha posto delle sfide centrali. E ci chiede, cioè, questo tipo di situazione e studiare, cercare di comprendere in che modo possiamo operare la traduzione in queste circostanze, ci aiuta a formulare un nuovo concetto di comunità. Ci aiuta a rivedere le nozioni di identità, comunità e casa. Quindi, una rivoluzione quella con cui abbiamo a che fare. No, volevo prima dirvi un'altra cosa. Ed è una revisione complessiva del nostro sistema di vita che passa attraverso l'uso che facciamo del linguaggio. Laddove, quando dico linguaggio, non mi riferisco soltanto al linguaggio del parole. Quella che Graham Baer, che vi citavo prima, chiama il passaggio di estrema alla nascita del concetto di cultural translation, è una contingenza specifica che interessa gli anni 90, soprattutto. Negli anni 90 si comincia a parlare di traduzione culturale. In particolare, questo è un altro testo che poi ho messo in bibliografia e che vorrei riguardare. Però è interessante perché è molto critico rispetto all'applicazione indiscriminata di questa espressione, che come senso è di traduzione culturale, tutta traduzione culturale, poi io sono diciamo, quella è una traduzione culturale. Allora, qui dice che dobbiamo però cercare di stabilire quali sono gli strumenti di questa traduzione culturale. È un po' lo stesso discorso che vale per l'altro salto, si può fare con le fotografie, video, però non è un atto scientifico, non è un'operazione scientifica. Per cui Graham Baer dice, stiamo attenti e la nostra unica sicurezza come per caso stati è rappresentata dal testo, che poi aggiunto una cosa in più, che accompagna il racconto. Quindi l'operazione traduttiva va bene che sia culturale nel senso della contestualizzazione di quello che noi traduciamo in uno specifico luogo, uno specifico tempo, rispetto a uno specifico profilo, e però dobbiamo essere consapevoli che è un atto provvisorio che poi sarà riformulato ed è un atto funzionale, questo ci porta a Mona Baker, a far comprendere, a comprendere qualcosa che c'è assolutamente strano. C'è in questa rapporto curata da Mona Baker, non guarda Mona Baker, ma che raccoglie i testi di Mona Baker scritti in momenti diversi, c'è questo capitolo, anche questo mi pare che sia verso la fine del volume, Beyond Spectacle, che è molto interessante dal nostro punto di vista, perché lei in questa fase si pone concretamente delle sue ricerche a contatti molto profondi con le primavere arabe, con il sistema di comunicazione che rende possibile, perché sapete che le primavere arabe sono nate sul web. La possibilità di applicazione è stata resa possibile con il web, e arrivano anche il problema di come questo potesse essere comunicato a tutto esterno. Perché qua abbiamo a che fare con una lingua che non è che, cioè, per me come leggere il francese o addirittura anche il tedesco qualcosa ci capisco, è una lingua che funziona secondo criteri completamente diversi, anche graficamente diversi, ed è una lingua che ha un valore politico
centrale, nel senso che il messaggio quando arriva deve produrre un esito politico, un esito, un'azione, insomma, sia in patria che all'estero. E quindi le difficoltà traduttive sono legate non solo al processo traduttivo delle singole parole, ma alla necessità di restituire l'enfasi, l'intensità, la difficoltà della traduzione, la pericolosità della situazione. Quindi la traduzione equivale a uno scambio di esperienze. Vedete, è già un'operazione molto più complessiva. Quello che seguono sono in realtà tutti esempi da testi, perché così a questo punto mi interessava cercare di darvi più riferimenti testuali possibili, se poi volete approfondire. Questo è un nome che secondo me è abbastanza irrinunciabile se fate uno studio anche linguistico, cioè anche partendo da una formazione linguistica sulla migrazione, ed è Ci sono questi due testi che per me sono stati fondamentali, che credo siano fondamentali da occuparsi di queste cose, sono uno del 2012 e uno del 2017, sono abbastanza recenti. Il secondo è proprio specifico su traduzione e migrazione. In diletto con la stessa posizione di Colei, si tratta di quella di Baker, nel senso che dice è molto delicato occuparsi di traduzione quando si ha a che fare con il fenomeno migratorio. Qui in Villaggi parla soprattutto di refugee e asylum seeker, e anche qua, tra parentesi, ricordiamoci che la tipologia degli esuli è veramente molto ampia, le situazioni sono molto diversificate e sono molto diversificate non solo in assoluto, ma anche nei singoli paesi. Per esempio da noi recentemente la legge Stefania abolisce la protezione umanitaria. Io non sapevo, confesso, che la protezione umanitaria in realtà non toglie la spada come sono stata voluta, ma se mette la protezione umanitaria dà la possibilità di arrivare, di essere assunti regolarmente. Senza protezione umanitaria sono clandestini, quindi sta per strada. Allora, tutte queste normative variano molto da paese a paese e determinano tipologie diverse di profili, con le quali il traduttore ha a che fare. Il traduttore è un artista, dal mio punto di vista io parlo soprattutto, mi riferisco soprattutto a rappresentazioni artistiche e letterarie, però anche in quel caso lì la competenza di cui ho bisogno è qualcosa di più di una competenza linguistica e culturale, ma è qualcosa di più complessivo, come dice Ingilelli, perché la componente linguistica e culturale sono habitually fused with social, political and discursive instruments of power. È un discorso sul potere che viene sempre preso in considerazione in questi casi. Vicente Raffaelli, l'avete mai sentito? Linguista anche lui, anche lui si occupa di traduzione, anche lui è filippino, di origine filippina, è cresciuto poi negli Stati Uniti e continua a essere potentemente legato, perché intende come la sua madrelingua, però allo stesso tempo e conosce perfettamente sia l'inglese che la sua lingua madre, però percepisce con molta chiarezza l'impossibilità di tradurre l'una nell'altra. Lui dice: a casa noi parliamo filippino ed è la lingua del cuore, io non riuscirei a tradurre l'interazione che abbiamo a casa, per casa, con i miei genitori, con i miei familiari, nella lingua che uso invece in accademia, occupandomi appunto proprio di traduzione, di passaggio da un codice all'altro. E anche lui alla fine ci parla di accommodation, di translation con accommodation, perché dice che la traduzione è un qualunque discorso separato, incompleto, non finito, unfinished and incomplete. E questo dimostra appunto l'impossibilità della traduzione con operazione meccanica di pervenire a una vera traduzione del testo come delle persone. Il testo di riferimento si chiama Motherless Tongue, dove le motherless tongue per Raffaele sono le lingue che impariamo, no? Che non sono lingue madri e che per noi non hanno madri, che però sono funzionali al lavoro che facciamo. Che è un accademico, uno studioso, ha sempre usato l'inglese
Non gli è mai venuto in mente di scrivere qualcosa in filippino, ma questa lingua è senza madre, non è la lingua che userebbe per le materie del cuore. Su questo è venuto alla fine. Questo è un altro testo che consiglio a chi si occupa a chi vorrebbe occuparsi di traduzione in quest'ambito, oppure soltanto come fattori, ed è un libro di Rebecca Workowitz, che è un libro dedicato in realtà alla traduzione letteraria, di nuovo. E lei quando usa questa espressione che secondo me è interessantissima, questo born translative, e ci sono dei testi che nascono per essere tradotti. Che vuol dire? Vuol dire che se io sono nata in Botswana e parlo botswana come lingua madre e scrivo un racconto in botswana, a un certo punto lo dovrò tradurre in inglese perché altrimenti lo leggo solo a mia famiglia. Quindi quel testo nasce per essere tradotto. Quando Schwindt si mette a tradurre i testi, pochissimi testi nigeriani in Igbo o Yoruba, fa un'azione socialmente utile, ma anche perché nessuno li aveva esperti. Questi pochi testi dell'inizio del Novecento. E io penso che questo born translating si possa applicare anche alle persone. Un bambino nato in Palestina oggi è un translating. Nel senso, adesso è descrizione questa cosa del detto, però è un po' l'ossessione di tutti noi, credo, però ci sono posti del mondo in cui effettivamente l'idea del viaggio, della migrazione, per qualunque motivo, anche soltanto per avere maggiori possibilità, no? Come si racconta nel film di il capitano, non mi ricordo più, ecco. Ed io posso anche migrare perché non ho nessuna possibilità di lavoro nel mio paese, però di fatto se io sono nato in quel posto le probabilità che io debba andare nel mio paese sono estremamente. Allora io provo ad applicare questa cosa appunto una serie di cose che ho scritto e in effetti funziona molto bene di nuovo per capire, per riuscire a capire qual è la differenza tra i privilegiati e chi non lo è. Perché significa appunto essere born translated significa essere predisposti a tradursi in un altro modo, non solo linguisticamente. Sì, adesso chiudo. Questo mi pare che fosse l'ultimo testo che vi volevo citare, forse. Sì, guarda, sono stata bravissima, perché poi finiamo con questo qua. L'ultima slide. Io passo PowerPoint, se volete ve lo lascio, se è utile in qualche modo. E qua sì, insomma, è un omaggio a noi, cioè il fatto che abbiamo lavorato assieme, una linguista, una letterata, che sembra sempre un'impossibilità nel contesto dell'anglistica, e invece io personalmente ho imparato moltissimo da fare questo corso assieme. Se vi guardate il programma vedete in effetti, se no vi guardate il programma anche il programma, vedete che in effetti ci sono diverse contaminazioni ma anche due strade, due sguardi completamente diversi e questo è stato molto utile con la lunga bibliografia, vi ringrazio. E anche qui vi chiedo se grazie tantissimo Nicoletta e anche di aver parlato di noi. Aspetta, magari tolgo la condivisione, che così anche da casa vediamo quello che dicono e fanno. Cosa volevate? Ah, beh, poi passiamo il PowerPoint, hai detto, sì, no? Sì, sì. E quindi no, non abbandona. Perfetto. Vedere l'integrazione, no? Ah, del nostro, vuoi far vedere, allora ricondivido, vuoi far vedere il programma? Sì, il programma, beh, è qua, dunque qua, devo ingrandirlo per far vedere il link, mostraglielo tu, e così. Ah, vabbè, tanto da... Allora. Cioè, anche qua il confronto tra me e Paolo è il caos e l'ordine. Non è vero. Però vabbè, ce ne siamo fatti una ragione. Ecco qua. Dunque, come si fa a chiudere questa cosa? Oh, allora.
Questa è la Unit 1, è quella di cui mi sono occupata io. E vedete che in realtà ho messo dentro cose molto diversificate, che non sono tutti testi letterari, questo tanto per ricordare che non è che ci occupiamo soltanto di letteratura, noi che arriviamo dalla letteratura, ma ho messo questo Berus Busciani, No Friend But Mountains, che non so se conoscete, è stato anche tradotto in italiano, e Busciani è venuto in Italia l'anno scorso proprio qua in statale, poi ha fatto un tour, ed è incredibile perché questo è un memoir che è stato scritto dall'autore, che adesso per fortuna è libero, che è un curdo iraniano, giornalista, poeta, ha scritto questa cosa spedendola via WhatsApp in farsi al suo amico che stava in Inghilterra, per cui il testo è stato composto in questo modo mentre lui era imprigionato nell'isola di Manu, Australia. Poi Norbert Philip, la poesia che vi citavo prima, Worcestershire, anche questa è un testo prosastico che poi è diventato poesia, e poi un verso della poesia particolarmente famoso, come era No One, unless home is the mouth of a shark. No one flies home unless home is the mouth of a shark. Nessuno se ne va da casa a meno che a casa non sia la bocca di uno squalo. Mi ricordo la citazione precisa. Poi invece Queens of Syria, che sicuramente Marilena conosce, appunto, è un film che risulta un'esperienza di workshop teatrale fatto in un campo giordano, cioè ai confini con la Siria e Giordania, e poi diventato appunto un documentario da questi due giornalisti inglesi, che sono Charlotte Eager e William Sterling, che poi appunto hanno anche contribuito alla realizzazione del film, che è di Yasmin Fedda. E poi c'è anche questo film che forse avete visto, realizzato da Vanessa Redgrave, il suo unico film come regista, che è Sea Sorrow, ed è un giro in alcuni campi per rifugiati, compreso The Jungle, a Calais, compreso i Domeni in Grecia, inframmezzato da recitativi, monologhi della tempesta, che anche lì è un'operazione interessante, no, di traduzione. E poi ci sono i progetti fotografici, dove no, questo qui poi lo screening di Maca era un po' a parte, ma questo non vi racconto, se lo prendo troppo tempo. Poi c'è questo progetto fotografico di Mario Badagliacca che è online, The Game sul confine balcanico, e poi un altro progetto fotografico, sì, questo Refugee Cameras di Kevin McKierney. Poi vabbè, vi salto gli strumenti critici e passo un microfono a te. A te ho scritto. Allora, invece i miei titoli sono in ordine alfabetico. Faccio questa cosa, non sono in ordine tematico, quindi non posso percorrerli. In realtà ho dovuto fare una scelta, il corso non era per linguisti, ovviamente era questo corso per studenti che venivano soprattutto dalle scienze sociali. In realtà c'è una ex studentessa di mediazione, ma tanti altri venivano dalle scienze sociali oppure da corsi di diritto. È una LM in European Studies, non mi ricordo più quale sia, 90 credo che sia o qualcosa del genere. 90. Siccome è internazionale, vanno in 3 università, o in 4 università diverse, ci ha consentito di avere maggiore flessibilità anche con i settori, no? Cioè abbiamo potuto farla anche per quello. Ma c'è stata una notevole resistenza. C'è stata una notevole resistenza. Questo dimostra quanto sia, ma non da parte dell'università, proprio per sì, la tabella da mettere a sé. Per la tabella, però secondo me siamo riusciti ad avere quella flessibilità, perché poi questo si doveva coordinare con le tabelle degli altri paesi, un filo di ecco, avranno dovuto metterla. Allora, sostanzialmente io in realtà la bibliografia che ho scelto è una bibliografia che va bene anche per persone che non si occupano di linguistica, perché dovevano capire cosa è linguistica. E devo dire la verità, è stato un corso che mi ha dato tantissima soddisfazione, perché questi qua mi guardavano, cioè per la serie leggevano e poi dicevano che storia. Cioè era una roba per a questi livelli, no? Gli interessava tantissimo capire come nella linguistica potesse. Tant'è vero che c'era un ragazzo, ti ricordi il ragazzo malese? Ah sì, quello che è inglese. Sì, allora io a un certo punto ho parlato che nella migrazione c'è anche c'è quella cosa di migration linguistics, a un certo punto ti parla della perdita linguistica, no? Language shift, language loss, e lui non sapeva che fosse un fenomeno, però sapeva che l'aveva vissuta. Cioè questa roba l'ha attizzato in una maniera una presentazione per cui alla fine sapeva di più di language policies, language shift, e poi racconta le sue esperienze. Lui adesso non è più capace di scrivere in malay, quindi sa parlare con i nonni, ma se
se mi scrive un WhatsApp devo usare il Google Translate. Ma non, sembrano banalità, ma non sono banalità, quindi ha risvegliato in loro, in tante di queste persone, tutta una serie di... Lui perché aveva questa esperienza, altri perché c'è stato un ragazzo bravissimo che invece aveva lavorato come interprete in situazioni migratorie, non mi ricordo dove, lui era nordafricano, e finalmente aveva trovato ragione delle cose che lui non riusciva a fare, e quindi anche lui ha sviluppato quel tema. Abbiamo lavorato poi ma anche concetti complessi, no? Come tutto il concetto di rientestualizzazione nei vari documenti, e loro, avendo l'esperienza, andando poi a lavorare su quelle cose, dicevano, però è vero, cioè io mi rendevo, o della credibilità. Ci sono 2 testi che ho trovato che in realtà sono scritti è una che fa l'avvocato sostanzialmente, e dice vabbè, il problema della credibilità è quando uno parla in quel modo, non sei credibile. Per noi, tu ti parli della narrativa occidentale, orientale, diversi schemi, gli introduci anche aspetti del potere, no? Cioè tu me la devi raccontare come la voglio sentire io, però se me la racconti troppo come la voglio sentire io, te la sei preparata e dunque non sei autentico, cioè è una fine line, è difficilissima. E fra l'altro, appunto, lo ci hanno chiesto recentemente anche da un master specifico di giurisprudenza per giuristi che andranno a lavorare su questioni migratorie, ci hanno chiesto di fare una lezione su questa cosa, che alla fine la faccio io perché gli interessava la cosa linguistica. Però questo è stato un ottimo esercizio, perché se tu devi spiegare ai non linguisti, poi lo sai spiegare a un giurista, non è che puoi andare lì e gli dici la vedi la costruzione sintattica, quelli che ne sanno. Cioè è stato un bel esercizio, secondo me. Poi anche interessante dal punto di vista della... Cioè, per me è stato anche molto interessante, perché se tu proponi progetti visuali tipo refugee cameras, questo è questo progetto per cui i migranti hanno, cioè questo fotografo ha dato delle macchine fotografiche come Getta a dei migranti che stavano dalla Turchia, stavano per imbarcarsi per la Grecia, e poi se le ha fatto rispedire. Allora, sono arrivati questi documenti, il progetto fotografico combina fotografie e scritte in arabo. E tu vai in automatico, perché sei bianco occidentale italiana, sei l'inglese, dici l'arabo, quindi qui ci sono delle fotografie e delle scritte incomprensibili. Il caso che fosse cioè, nel senso che appunto in realtà anche il modo, cioè è illuminante dal punto di vista della funzione di queste cose, nel senso che io lì lo sapevo, ma mi sono resa conto in pratica del fatto che quello che capisco io è diverso da quello che capisce un altro utente privilegiato come me, perché sta a studiare qua, è privilegiato come me, e capisce anche che c'era una ragazza che parlava l'italiano, e un altro che parlava il farsi, e capisce anche che sono 2 arabi diversi, nel senso nei documenti lettuali, che per te era tutto uguale. Sì, nel senso che è farsi è persiano. Sì, è stato un'esperienza molto interessante. Se volete farci qualche domanda prima che sia troppo tardi, poi togliere anche da casa, perché ci sono domande. Io, scusatemi, tengo spenta la camera, ma perché non sono informissima. Volevo sapere mi sentite, scusatemi? Sì, sentiamo. Ecco, no, niente, volevo sapere per quanto riguarda la dinamica di potere inerente nella traduzione, perché mi viene sempre da pensare che ovviamente si tende a tradurre da una lingua minoritaria, cioè intendo insomma usata da poche persone, rispetto magari a una situazione della Global North in cui magari l'inglese e altre lingue europee insomma sono più dominanti, e quindi anche questo aspetto penso sia molto importante, ma soprattutto in merito anche ai migranti. La lingua, penso al contesto italiano, ma può anche, penso, andare bene anche per altri contesti migratori. Nel momento in cui un migrante, ad esempio in Italia, non è in grado di padroneggiare la lingua, si trova in uno spazio di outsider, oppure insomma può essere più soggetto a discriminazioni e altre forme insomma di oppressioni. E quindi io mi chiedevo se avete investigato anche questo aspetto nella ricerca, in particolar modo la prof Vallorani, nella ricerca che state conducendo, come anche la padronanza linguistica può giocare un ruolo importante per ciò che riguarda lo spazio occupato da soggetto migrante in una determinata host society. Ecco, grazie. Sì. Lei chiedeva per la parte culturale, ma per la parte linguistica sicuramente, nel senso che tutto il concetto di potere, cioè, partiamo ancora da quello, no? Se tu hai uno strumento, hai il potere per far riconoscere la tua narrazione
Se la tua nazione non è riconosciuta, non è riconosciuta. Cioè se non va bene in quella cultura, non è riconosciuta, può essere per problemi linguistici, ma il fatto è che i problemi linguistici sono quelli macroscopici, ma non sono soltanto quelli, cioè è il problema del tipo di narrazione che è accettabile o non accettabile in una maniera molto più inconscia, perché se ti manca la parola, io capisco che ti manca la parola, ma se tu me la racconti con una struttura che io non riesco a validare, ritengo che tu non sia credibile, per esempio, ed è molto più sottile quell'aspetto, cioè è quello che va insegnato, perché che gli manchi la parola lo capiamo, per esempio. Quindi sì, quello sicuramente, cioè il fatto che la lingua ti dia un certo tipo di potere, che ti deve essere tra l'altro conferito, questo è anche una cosa abbastanza disturbante dal punto di vista, no, discorsivo. Ma quello che fai, se hai una minima competenza di quello che viene della lingua, che viene usata come lingua funzionale nelle migrazioni mediterranee, cioè l'inglese, se hai una minima competenza questo ti consente di saltare alcuni passaggi, però è anche una cosa che può, dal punto di vista, anche dal punto di vista delle operazioni che fanno le persone impegnate nel salvataggio, è uno strumento ambiguo, nel senso, mi spiego un pochino meglio, quando tu come, allora, forse meglio che racconto la situazione chiaramente, parlavo qualche giorno fa con Laura De Paoli, che è la dottoressa che è stata coinvolta, che era lì a Cutro, ha partecipato al salvataggio di Cutro. E lei è una che parla perfettamente l'inglese e quindi quello che succede quando i migranti le rispondono in un inglese comprensibile è che lei scavalca come il passaggio culturale, cioè crede che abbiano capito perfettamente quello che ti vuole fare. Che succede? Succede che non è sempre così. Quando loro dicono buttatevi in acqua con giubbotto salvagente così vi recuperiamo, e lo dicono in inglese, suppongono che questo sia chiaro, e vedono che donne e bambini non si buttano, soprattutto se sono siriani o afghani, non fanno il collegamento col fatto che in Siria e in Afghanistan e spesso anche in Pakistan alle donne e ai bambini non viene insegnato a nuotare, spesso è proprio proibito, per cui non è che non si buttano perché non capiscono l'inglese, non si buttano perché bisogna convincerli in un altro modo, perché il passaggio non è soltanto un passaggio puramente, cioè la traduzione è una traduzione solamente linguistica, bisogna trovare un altro sistema per far sì che non pensino di essere in pericolo, perché per loro quella è una cosa estremamente pericolosa. Molto spesso questo segna, cioè questa è la differenza, è la linea che separa la sopravvivenza dall'impossibilità di sopravvivere. Per cui anche lì dal punto di vista strettamente linguistico, che è poi quello che ti serve quando stai veramente facendo richiesta di asilo, sì, è tutto assolutamente verissimo quel che dice Paola. Aggiungerei questa componente in più, nel senso che da una parte avere uno strumento di comunicazione che rende possibile una interazione spicciola, quotidiana con le persone con cui hai a che fare, però anche un falso strumento che molto spesso chi ha a che fare con te tende a scavalcare l'ostacolo puramente culturale. Non so se ti ho risposto, Aminata. Ben trovata, tra l'altro. No, grazie mille, siete state veramente chiare. Sì, io volevo aggiungere a questo proposito che su questi temi ha lavorato tantissimo Maria Grazia Guido con il suo gruppo, quindi sono veramente dei libri fondamentali sull'inglese come lingua franca in contesti migratori, da cui si capisce che tu pensi di capirti, non ti sei capito per niente, e lei fa delle analisi estremamente approfondite, veramente interessanti, quindi quelli sono testi sicuramente da leggere. Io gli ho dato uno che li ha ammazzati, ovviamente, perché questi non erano linguisti e mi sono limitata a uno, però gli è piaciuto tantissimo. Abbiamo altre domande che dobbiamo anche andare un po' in chiusura, perché, però se ne abbiamo, se c'è qualche domanda anche da casa. Ho lasciato di certo con un livello di buona pega, che si chiama Translation and Comprehension. Sì, sì. Tu le parli e questo è moltissimo utile in questo senso, perché attraverso narrative story. Sì, secondo me fanno un'operazione interessante. Non è per il cost, ma è proprio no? To speak after, speak hard, to speak after. Quindi il modo in cui la traduzione venga, come dicevi giustamente tu, un processo anche esistenziale, no? Identitario, per cui va come tutta una serie di percorsi magari non visti prima, non compresi prima, che appunto la pioggia d'Italia non sta per un problema, quindi in qualche modo ti arricchisce anche di qualcosa che magari non sapevi di avere di sapere già. Bravissimo, benissimo, grazie. Non è una domanda, ma un ringraziamento a tutte e due. Veramente, io ho preso via di conversare con perché è stato, forse Paola sapeva già
che in qualche modo si sarebbero chiamate in causa, perché Stefania, parlando da una prospettiva ovviamente diversa, ha chiuso con critical thinking e con questo termine bias, che magari qualcuno potrebbe desiderare cancellare e minimizzare, e che invece chi si muove in altri ambiti abbraccia forse e riconosce come parte dell'essere umani ed è fondamentale che tu ne abbia parlato in molti modi, in una maniera entusiasmante. Veramente tantissimo. Perché il problema è che non dobbiamo azzerare e non dobbiamo tirare la distanza, la differenza, il razzismo. E questo è un atteggiamento ancora radicale, europeo, vecchio stile. Noi non ci stiamo più in questo, ma non vogliamo accettare, accogliere quello spazio di incomprensibilità, di intraducibilità, del bias che siamo, perché lo so, quindi veramente voglio mettere in cambio perché l'avete fatto entrare molto bene, ma soprattutto incrociando. Sì, intrecciando è imprevedibile. Grazie. No, forse Paola lo sapeva. No, io non lo sapevo. Non lo sapevo, però È venuta bene, evviva.